Wendy, vieni via con me. No, Peter. Dove? All'isola che non c'è. All'isola che non c'è? Sì, all'isola che non c'è non diventerai mai grande, vieni. No, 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 cosa direbbe la mia mamma? Mamma, che cos'è una mamma? Ma sai cos'è la mamma? Guarda, te lo spiego io che lo so. La mamma è una persona che ci vuole bene, che ci fa da mangiare, che ci allegra quando siamo tristi, che ci cura. Senti, va bene. Tu sarai la nostra mamma. Dai, Wendy, andiamo. No, Peter, non posso. Certo, sarebbe bello. No, non è bello. È stupendo. Salti sulla schiena del vento e poi via. Via fino alla stella più lontana. Nell'isola che non c'è tutto è meraviglioso. Ma, Peter, tu sei sicuro che ci sia? Ma questo è il bello. Siccome tutti la chiamano l'isola che non c'è, allora sono convinti che non c'è. E invece... invece c'è. Forse quando la vedrai con i tuoi occhi ti sembrerà strano. Perché lì il tempo non passa mai e le stagioni si ripetono e non diventi mai grande. Oh, Peter, non è possibile, non è vero. No, Wendy, forse non ci credi. Il sole può sorgere in qualsiasi momento. E non tramonta se non lo vuoi. E poi è sempre primavera. E i colori dell'arcobaleno dipingono tutte le cose e tutte le cose sono divertenti. Ci sono gli alberi. I fiori. E ci sono le fate, che sono mie amiche. E ci sono anche le sirene. Le sirene! Sì, e tantissimi indiani. Poi ci sono i pirati di Uchi. Peter, mi dici dove è quest'isola? Mi dici dov'è? Seconda stella a destra, questo è il cammino. E poi dritto fino al mattino, poi la strada la trovi da te, porta all'isola che non c'è. Peter, scusa, non è molto chiaro. Seconda stella a destra e poi dritti fino al mattino. Io non ho capito. Forse questo ti sembrerà strano. Sì, infatti. Ma la ragione ti ha un po' preso la mano ed ora sei quasi convinta che non può esistere un'isola che non c'è. E a pensarci, che pazzia, è una favola, è solo fantasia. E chi è saggio, chi è maturo lo sa. Non può esistere nella realtà. Ma ti dico che è vero. Sono d'accordo con te. Forse esiste una terra dove non ci sono tanti eroi. E se non ci sono ladri, se non c'è mai la guerra, forse è proprio l'isola che non c'è. E non è un'invenzione e neanche un gioco di parole. E se ci credi ti basta, perché poi la strada la trovi. Sono d'accordo con te, niente ladri e gendarmi, ma che razza di isola è? Niente odio e violenza, né soldati né armi. Forse è proprio l'isola che non c'è, che non c'è. E ti prendono in giro se continui a cercarla, ma non darti per vinta, perché chi
chi ci ha già rinunciato e ti ride alle spalle, forse ancora più pazzo.